Quattro volte hai passato da Corpega e non scende? No, questo qui non pesa niente, non prendo questa spalla Pesa la moto il pompeggio, Virgo Irgo, pensa la moto il pompeggio Pesce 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 la moto il pompeggio Ho ritmo Pesce la moto il pompeggio Pesce la moto il piatto Se sonoablesa Pesce fiss Nobel non c'è lui pesa pesa c'è lui che è la morte uno due non c'è l'arrivo un super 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti